maledetta ipersensibilità mi fai sentire sempre totale nullità privandomi con le tue correnti ascendenti deprimenti e uforizzanti mentalmente devastanti di ogni possibilità di libertà e resto in gabbia patetico miserabile a rodermi corrobermi girare in tondo quadrato triangolato niente di calcolato disastroso sfagelo non cado lontano da nessun melo resto al gelo come un cincillada compagnia mi faccio compagnia da solo da solo da solo da solo da solo da solo da solo